Ciao biotrucose e biotrucosi, benvenuti in questo nuovo video del leave-in, scritto leave in, parola inglese, che significa letteralmente lasciare dentro. Ne abbiamo parlato in diversi video, ma non avete mai visto un tutorial dettagliato nel quale vi spiegassi come poterlo fare effettivamente. Potrebbe sembrare molto semplice, ma la selezione dei prodotti giusti adatti ai propri capelli è essenziale. I miei capelli sono secchi o secchissimi a seconda del clima, della temperatura, del grado di umidità presente nell'aria. Per natura anche il mio cuoio capelluto tende ad essere secco o normale, quindi vado io a scegliere dei prodotti che siano sì idratanti, ma non troppo ricchi di oli. Questo perché se utilizzo eccessivamente gli oli mi ritrovo con capelli ancora più secchi di prima, spesso e volentieri, oppure con capelli pesanti. Infatti i miei capelli, tra l'altro, non sono soltanto secchi, sono anche poco porosi e tendono ad appesantirsi, essendo dei capelli piuttosto spessi e corposi. Quindi necessito di un prodotto che sia leggero, ma che allo stesso tempo idrati e li renda morbidi. Abbiamo parlato ampiamente di quelli che sono i prodotti leave-in che si possono scegliere. Se avete dei capelli grassi potete optare per un gel vegetale, quale il gel di aloe vera, il gel di semi di lino, il gel di meti o il gel all'amido. Con questi potete fare un leave-in, ma facendo attenzione sempre a inumidire i capelli prima di applicare il gel, così come si fa con un olio. Per lungo tempo ho utilizzato soltanto oli per il leave-in, applicandoli a partire da sotto le orecchie fino alle lunghezze e le punte. Ma nonostante io comunque mi trovassi mediamente bene, c'è da dire che gli oli, mano a mano che si applicano sui capelli, poi vanno ad appesantire i capelli, a renderli piuttosto losci. Quindi questa volta io vi suggerisco di optare per qualcosa di diverso, che non sia semplicemente un olio, ovvero di un prodotto specifico per il leave-in o un balsamo, una maschera leggeri, adatti proprio a fare il leave-in, ma anche dei prodotti che non sono adatti per il leave-in. Ho guardato bene l'inci sia dei prodotti leave-in adatti, quali ad esempio degli spray leave-in, delle maschere leave-in, dei balsami leave-in che non prevedono risciacquo, e li ho confrontati con altri prodotti che non sono specifici per il leave-in, cioè balsami, maschere che sono dei condizionanti a risciacquo. E ho notato che le formulazioni comunque sono simili, contengono all'inizio o a metà inci dei condizionanti e poi ci sono degli oli e all'inizio dell'inci logicamente c'è acqua per riuscire a mantenere l'idratazione, glicerina e altre sostanze. Comunque le formulazioni sono molto simili, quindi o utilizzate una maschera che già utilizzate risciacquandola oppure un prodotto specifico per il leave-in. Ultimamente sono in fissa con queste maschere della Garnier Fructis Hair Food e proprio per il leave-in mi sto trovando molto bene con la maschera alla papaya, perché rispetto a quella alla banana che ho utilizzato ampiamente come maschera per i capelli è piuttosto leggera. Infatti la formulazione proprio di questa maschera contiene meno oli rispetto a quella alla banana, tant'è vero che quella alla banana è adatta proprio per i capelli secchi. Quindi come leave-in preferisco questa. È importante che si prelevi una piccolissima quantità di prodotto e la si applichi sui capelli inumiditi. Per inumidire i capelli utilizzo un flacone vaporizzatore, lo spruzzo su tutta la capigliatura. Appena noto che i capelli sono proprio carichi di goccioline di acqua, vado a prelevare una piccola quantità di prodotto con un dito, la sfrego tra le mani, inumidisco anche le mani e faccio questo movimento di crunch. In questo modo vado a ravvivare il mosso che è sulle punte dei miei capelli principalmente, tanto è vero che qui vicino alla cute i miei capelli sono quasi lisci, è la loro natura.
infatti quando li avevo corti non avevo un capello mosso, avevo un capello informe. Il leave-in va fatto su lunghezze e punte, non va fatto sulla cute, perché appunto il prodotto deve rimanere sulla capigliatura senza essere risciacquato, quindi è importante non andare a sporcare la cute, ecco. Dato che comunque la cute produce naturalmente il sebo di cui ha bisogno, non è necessario aggiungere altri prodotti che possano ungerla ulteriormente, anche sporcarla, ostruire i pori, ostruire anche i follicoli piliferi e causare un'eccessiva caduta della capigliatura. Quindi io vi consiglio appunto di fare il leave-in dalle orecchie in giù sulla capigliatura. Se avete i capelli corti applicate il prodotto soltanto sulle punte. Il leave-in serve a ristabilire la naturale elasticità, idratazione e morbidezza del capello, evitando che si danneggi, perché il capello quando non è abbastanza elastico, non è abbastanza idratato, quando le squame dei capelli sono aperte, succede che si rovina molto facilmente, si creano facilmente delle doppie punte, delle sfibrature che poi non possono essere assolutamente riparate e l'unico modo per rimediare a questo tipo di danni sono le forbici, bisogna tagliare. È importantissimo quindi prevenire, perché sui capelli non si può curare se non tagliando la parte che è rovinata e aspettando che ricresca dalla radice. I capelli non si rigenerano dalle punte ma dalle radici, questo ve lo ricordo. Per scegliere inoltre il prodotto leave-in è importante anche sapere, osservando i propri capelli, che tipo di capelli si hanno. Se un capello è grosso, che tende ad essere duro come il mio, evitate assolutamente prodotti che contengano delle proteine, perché le proteine vanno ulteriormente a indurire il capello. Invece se i capelli sono piuttosto fini, che si spezzano facilmente, fragili, è essenziale in questo caso utilizzare un prodotto che contenga proteine insieme ad altri ingredienti. Grazie per aver guardato questo video, scrivetemi nei commenti quali sono i vostri prodotti leave-in preferiti e che tipo di capelli avete in rapporto ad essi. Se avete mai fatto il leave-in, se non avevate mai sentito parlare prima d'ora, se questo video vi è stato utile, spero proprio di sì. Ci vediamo alla prossima su Angela Bietrucco e se non siete ancora iscritti al canale fatelo subito e attivate la campanella da smartphone per ricevere le notifiche sui prossimi nuovi video che metterò. Ciao!